prima che questo nostro tempo mi trasformi in anfora ricolma d'angoscia, spigoli vivi di frecce aguzze al cuore, di pensieri orridi con fauci bavose. Voglio ancora ricordarmi del cielo, scrollarmi di dosso l'odore del sudore di chi conficca a martellate chiodi nelle carni vive di mille figli della vita, perché è giunto il tempo del martirio. Maledetto sia questo tempo, figlio di Satana. Prima che il buio oscuri il cielo e tutte le stelle sprofondino spente nell'antro della morte perennemente gelida, derubato delle belle voci degli angeli, vorrei tenere in serbo una fiammella, sorriso delle preghiere dell'anima che nel segreto spicchio incorrotto di luna crescente e luce propria mi conceda di attraversare il mare del nulla, quello vuoto di tutto e privo di ragioni. Anche quando tutto sembra ombra e freddo, è chiesto di volare alto a cercare luce, ardore, che è sempre nel cielo, sopra le nuvole. E più su, che frecce e vento e lusinghe mai ubriacheranno. Anche dopo la notte di pianto amaro e silenzio, sempre arriva con l'aurora l'alba, il sole, la vita che ci urla il profumo del dono senza eguali. E dopo tradimenti, premonizioni e sconfessioni, sempre arriva l'alba di rinascita ed è per tutti la Pasqua di risurrezione.